un limpido meriggio invernale il gelo è compatto scricchiola e anadenca che mi tiene a braccetto si coprono d'una brina argentea i riccioli delle tempie e la peluria sopra il labbro superiore stiamo su un alto poggio dai nostri piedi fino al suolo si stende un piano in pendio nel quale il sole si guarda come in uno specchio accanto a noi piccole slitte rivestite di panno rosso vivo scivoliamo giù nadezka petrovna supplico io una volta soltanto vi assicuro che rimaremo sani e salvi tutto lo spazio dalle sue piccole soprascarpe al termine del poggio ghiacciato e sembra una terribile voragine smisuratamente profonda le manca il fiato le si ferma il respiro quando guarda in basso quando le propongo solo di salir nella slitta ma che sarebbe mai se si arrischiassi a volar giù nella voragine vorrebbe impazzirebbe vi supplico dico non bisogna aver paura capitelo questa è pusillanimità eviltà nadezka cede infine e io vedo dal suo volto che cede a rischio della vita e la faccio sedere pallida tremante nella slitta la cingo col braccio e insieme con lei mi precipito nell'abisso nella slitta vola come un proiettile l'aria sulcata ci percuote in viso urla fischia negli orecchi ci morde ci pizzica dolorosamente dalla rabbia vuole strapparci la testa dalle spalle per la pressione del vento non sa la forza di respirare sembra che il diavolo in persona ci abbia vinghiati con le zampe e urlando ci trascini all'inferno gli oggetti circostanti si fondono in una lunga striscia che fugge impetuosamente ecco ecco ancora un attimo mi pare che saremo perduti io vi amo nadia dico io sottovoce la slitta comincia a correre sempre più piano l'urlio del vento il ronzio degli strisci non sono più così paurosi il respiro cessa di venir meno e noi finalmente stiamo in fondo nadenka è più morta che viva è pallida respira appena io l'aiuto ad alzarsi per nulla al mondo ci verrà un'altra volta dice guardandomi con occhi dilatati pieni di sgomento per nulla al mondo per poco non sono morta dopo un po di tempo e la torna in sé e già mi guarda interrogativamente negli occhi sono stato io a dire quelle quattro parole o lei è solo sembrato di udirle nel frastuono del turbine e io sto accanto a lei fumo e osservo con attenzione il mio guanto e la mi prende sotto braccio a noi passeggiamo a lungo attorno al poggio enigma evidentemente non le dà pace sono state dette quelle parole sì sono state dette quelle parole o no sì o no sì o no è una questione d'amor proprio d'onore di vita di felicità una questione importantissima la più importante al mondo nadenka impaziente malinconica mi gietta occhiate in viso con uno sguardo penetrante risponde a sproposito sta a vedere se mi metterò a parlare oh che gioco su quel caro volto che gioco e io la vedo e la lotta con se stessa ha bisogno di dire qualcosa di domandare qualcosa ma non trova le parole o è a disagio a paura la gioia gli impedisce sapete e la dice senza guardarmi che cosa domando andiamo ancora una volta giù in slitta saliamo per una scala sul poggio di nuovo io faccio sedere la pallida tremante nadenka nella slitta di nuovo voliamo nella paurosa voragine di nuovo urla il vento e tronzano gli strisci e di nuovo al momento della più forte e fragorosa volata della slitta io dico sottovoce io vi amo nadenka quando la slitta si arresta nadenka avvolge con uno sguardo il poggio per il quale siamo appena discesi poi fissa lungo il mio viso tende l'orecchio alla mia voce indifferente e passibile e della tutta tutta perfino il manicotto e il cappuccio tutta la sua figurina esprimono estrema perplessità e sul volto le sta scritto ma di che si tratta chi ha pronunciato quelle parole lui o me solo parso di odirle questa incertezza l'inquieta ne fa scappare la pazienza la povera fanciulla non risponde alle domande si acciglia è pronta a piangere non dovremmo andare a casa domando io ma a me a me piace questo scivolare e la dice arrossendo se si facesse ancora una corsa le piace questo scivolare ma intanto salendo nella slitta è pallida come le altre volte a malapena respira dalla paura trema scendiamo giù per la terza volta e io vedo come la mi guarda in viso sorveglia le mie labbra ma io porto alle labbra il fazzoletto tossisco e quando raggiungiamo le metà del poggio faccio in tempo a pronunciare io vi amo nadia l'enigma resta enigma nada incatace pensa a qualcosa io l'accompagno dallo sdrucciolo a casa lei cerca di andare più ad agio rallenta i passi e aspetta sempre che io le dica quelle parole e io vedo come soffre la sua anima quanti sforzi e la fa su se stessa per non dire non è mica possibile che le abbia dette al vento e io non voglio che le abbia dette al vento la mattina del giorno dopo dicevo un bigliettino se oggi andrete allo sdrucciolo passate da me n e da quel giorno comincio ad andare con nada inca quotidianamente allo sdrucciolo e volando giù in slitta pronuncia ogni volta sottovoce sempre quelle stesse parole io vi amo nadia ben presto nada inca si abitua a questa frase come al vino alla morfina viver senza di essa non può veramente volar giù dal poggio è pauroso come prima ma ormai la paura e il pericolo conferiscono un particolare incanto alle parole d'amore parole che come prima costituiscono un enigma e fanno languir l'anima sospettati di pronunciarle siamo sempre noi due io e il vento chi dei due le dichiari il suo amore e lo non sa ormai a quanto pare lei indifferente da qualunque vaso si beva e tutt'uno purché si sia ebri una volta a mezzogiorno mi avviai allo sdrucciolo solo mescolatomi alla folla vedo che al poggio si avvicina nadenca e mi cerca con gli occhi poi sale timidamente su per una scaletta fa paura andar sola come fa paura le palli da come la neve trema par che vada al supplizio ma va va senza guardarsi indietro risoluta evidentemente ha stabilito infine di provare si potranno dire quelle stupefacenti dolci parole qual dio non ci sono vedo come la pallida con la bocca aperta dallo sgomento sale nella slitta chiude gli occhi e detto addio per sempre alla terra si muove dal posto ronzano gli strisci se nadenca assenta quelle parole non so vedo soltanto come la si alza dalla slitta debole esausta e lo si scorge dal suo volto e la stessa non sa se abbia udito qualcosa o no la paura mentre scivolava giù le ha tolto la capacità di udire di distinguere i suoni di capire ma ecco che giunge un primaverile mese di marzo il sole si fa più carezzevole il nostro monte di ghiaccio scurisce perde il suo splendore si scioglie infine smettiamo di scivolare la povera nadenca non può più dire in nessun luogo quelle parole né c'è alcuno per pronunciarle poiché vento non se ne sente e io mi accingo ad andare a pietroburgo per molto tempo probabilmente per sempre una volta prima della partenza un paio di giorni avanti sono seduto al crepuscolo nel giardinetto e dal cortile in cui abita nadenca questo giardinetto è diviso da un alto stecconato fissato con chiodi fa ancora piuttosto freddo sotto il concime c'è ancora la neve gli alberi sono morti ma già odora di primavera e preparandosi al riposo notturno gridano rumorosamente le gracchie io mi avvicino allo stecconato e guardo a lungo per una fessura vedo come nadenca esce sul terrazzino e fissa un triste angosciato sguardo nel cielo il vento primaverile le fia dritto sul pallido volto abbattuto le ricorda quel vento che ciurlava allora sul poggio quando ella udiva quelle quattro parole e il suo viso si fa mesto mesto per la guancia le scivola una lacrima e la povera fanciulla tende tutte e due le mani come pregando questo vento di recarle ancora una volta quelle parole e io dopo aver atteso che soffi il vento dico a mezza voce io vi amo nadia dio mio che cosa avviene di nadenca e la manda un grido sorride con tutto il volto e tende incontro al vento le mani gioiosa felice così bella e io vado a fare le valigie questo è stato ormai da un pezzo adesso nadenca è già meritata l'hanno sposata o se sposata fa lo stesso al segretario del consiglio nobiliare di tutela e ora ha già tre bambini come noi un tempo andavamo insieme allo sdrucciolo e come il vento portava fino a lei le parole io vi amo nadenca e la non l'ha dimenticato per lei adesso è questo il più felice il più commovente e bel ricordo della vita e a me ora che mi sono fatto più vecchio riesce ormai incomprensibile perché dicessi quelle parole a che scopo scherzassi che scopo scherzassi